Buongiorno ragazzi e ben ritrovati. Oggi torniamo a parlare di home mining e lo facciamo andando a configurare passo passo il dispositivo più piccolo della famiglia. Eccolo qua, guardate. Oggi ci mettiamo qua con calma e configuriamo il nostro Nerdminer. Vedete che sarà molto semplice e alla fine del tutorial avrete un bel orologio da scrivania che però mina anche Bitcoin. Vi ricordo che con dispositivi di questo genere è praticamente impossibile minare un blocco, però ci costa poco ed ha anche diverse funzioni, come quella di orologio appunto, oppure ci può mostrare il prezzo di Bitcoin in tempo reale, oppure l'altezza del blocco in cui ci troviamo o ancora le commissioni per effettuare una transazione, oltre che ovviamente a minare Bitcoin. Prima di cominciare vi chiedo cortesemente di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanella, così sarete sempre aggiornati quando uscirà un nuovo video. Inoltre, se apprezzate i miei contenuti, potete supportare il canale donando anche solo un caffè utilizzando il QR code che compare durante il video, oppure sfruttando il Lightning address presente in descrizione. E qual è il modo migliore per conservare i vostri Bitcoin se non volete trasferirli per nessun motivo? Beh, conservarli su un hardware wallet. Se dovete quindi acquistare un hardware wallet, potete usare il codice PLUG per avere uno sconto del 5% sull'acquisto dei prodotti Bitbox, come il Bitbox 02, del quale trovate anche un tutorial completo sul mio canale. Bitbox 02 è un sealing device molto semplice da utilizzare, open source e di produzione svizzera. Un ottimo compromesso tra semplicità di utilizzo e sicurezza dei vostri fondi e con un team molto affiatato che propone sempre nuovi aggiornamenti. Vi lascio il link diretto in descrizione. Io vi ringrazio di cuore e ora andiamo avanti. Allora, vediamo innanzitutto che cosa ci serve. Dobbiamo ovviamente comprare la componente hardware per poterci installare sopra il programmino, quindi vi lascio il link in descrizione ad AliExpress per poterlo acquistare. Questi non costano neanche una trentina di euro, comprensivi di case. Il dispositivo si chiama Lilgo T-Display S3. Il prezzo è comprensivo del case, ma se volete potete anche comprare solo la schedina e poi su internet si trovano le specifiche per potervi costruire il case come piace a voi, se avete una stampante 3D o se avete qualcuno che ve lo fa. Oltre a questo vi servirà un alimentatore USB-C per poterlo collegare prima al PC e poi alla corrente. Oltre a questo vi servirà un PC per poterlo configurare e una connessione ad internet. Bene, direi che possiamo partire. Ecco qui il nostro dispositivo con il suo case, al momento ovviamente è spento e al suo interno non c'è installato niente. Noi dovremo andare sul sito flasher.bitronics.store per poter flashare il programma sull'Ilgo. Vi lascio comunque il link in descrizione. A questo punto ci clicchiamo su Nerdminer e scegliamo il firmware. Ci si aprirà una tendina e noi dobbiamo scegliere il primo. Ora colleghiamo il dispositivo al PC e vedrete che comincerà a dare segni di vita. Nel frattempo sul PC clicchiamo su Flash per avviare il processo. Si aprirà una finestra che ci permetterà di collegare il dispositivo al PC. Attendete qualche secondo e comparirà il nostro Ligo che abbiamo appena collegato. Eccolo qua, ci clicchiamo sopra e clicchiamo su Connetti. Ok, come potete vedere è partito il download e il sito sta installando il firmware sul vostro dispositivo. Attendiamo un attimo, anche qui ci vorrà circa un minutino. Bene, flash avvenuto con successo. Qui ci dice che ha installato tutto e che ha completato l'installazione, vedete? Molto bene, ora il nostro Nerdminer dovrebbe essersi attivato e ora sarà lui a comunicarci il passo successivo. Infatti ecco che ci dice che ora dobbiamo connetterci tramite Wi-Fi per poterlo configurare. Quindi noi torniamo sul nostro PC e cerchiamo il Wi-Fi del Nerdminer che dovrebbe comparire nella lista dei Wi-Fi disponibili. Eccolo qua. Inseriamo la password, che trovate proprio sul Nerdminer sotto al nome della rete, e clicchiamo su Connetti. Ora ci comparirà la pagina di configurazione. Dovrei quindi configurare il Wi-Fi per far sì che il Nerdminer sia sempre online. Quindi scegliamo la nostra rete di casa, inseriamo la password della rete di casa, mi raccomando, non del Nerdminer, e abbiamo impostato il Wi-Fi. Una volta fatto questo, dobbiamo dire al Nerdminer in che pool vogliamo minare. Tenete presente che questo dispositivo produce talmente poca potenza di calcolo che non è accettato da tutte le pool, ma ci sono pool che sono fatte apposta per questo tipo di dispositivi, come per esempio Public Pool, che è quella che ho scelto io, ma è anche quella che diciamo ci dà già di default il Nerdminer. Quindi proseguiamo e inseriamo il nostro indirizzo, perché nel caso minassimo un blocco dobbiamo fornire un indirizzo sul quale verrà generata la ricompensa. Poi per ultimo dobbiamo impostare il fuso orario per farci dare l'ora giusta e come ultima cosa potete scegliere se abilitare o meno alcune impostazioni, tra cui alcune feature, diciamo, alcune impostazioni di test.
Dopodiché cliccate su salva e attendete anche qui qualche istante perché si configuri il tutto. Prima di continuare però volevo comunicarvi che anche il 2025 sarà pieno di conferenze Bitcoin in tutta Europa. Ma la prima che vi consiglio e quella alla quale è obbligatorio partecipare è proprio in Italia, a Brescia. Sto parlando del BitCare Forum 2025. Il BitCare si è già imposto come la principale conferenza italiana, con i migliori divulgatori italiani in circolazione e anche un divulgatore internazionale che parlerà in italiano. La conferenza appunto sarà tutta in lingua italiana e ci saranno diversi palchi e tanti workshop, quindi vietato mancare. Ci vediamo il 10 maggio a Brescia, mi raccomando. Vi lascio in descrizione il link al sito internet per poter acquistare i biglietti e se utilizzate il codice PLAC avrete un 10% di sconto sul prezzo del biglietto. Mi raccomando, affrettatevi perché stanno terminando e quindi se avete intenzione di venire acquistatelo, poi al massimo lo rivendete. Altra conferenza da non perdere, questa volta internazionale, è il BTC Prague 2025, che si svolgerà a Praga dal 19 al 21 giugno. La conferenza più grande d'Europa, con speaker internazionali, una zona expo piena di aziende del settore e tanta gente con cui passare 2 splendide giornate. Se siete indecisi io vi consiglio di prendere anche solo il biglietto Expo che vi dà accesso alla zona espositiva, ma fidatevi che anche lì ci sarà veramente tanta gente, tanti palchi, con tanti ospiti e tantissimi espositori. Vedrete che ne varrà la pena. Magari andatevi a riprendere i video che ho fatto l'anno scorso, che sono proprio divisi per zone, così avete un'idea chiara di che cosa troverete. Anche qui potete utilizzare il codice PLAC per avere un 10% di sconto sul prezzo del biglietto. Link in descrizione per i ticket. Ci vediamo anche a Praga. Poi abbiamo anche un altro evento in cui invece sarò speaker, che è il Bitcoin Pizza Day il 24 maggio a Rimini. Una giornata per ricordare le 2 pizze pagate 10.000 bitcoin da Laszlo nel lontano 2013. Questo sarà un bel ritrovo per poter scambiare 4 chiacchiere tutti insieme a mangiare una pizza, ma con anche tanti interventi da parte di molti speaker, tra cui io. Quindi mi raccomando, non mancate neanche a Rimini. Ok ragazzi, continuiamo con la nostra installazione e una volta che scomparirà questa schermata dovrebbe comparire in contemporanea la schermata principale sul vostro Netminer. Eccola qua. Questo vuol dire che ora state minando Bitcoin. L'interfaccia è molto carina e vi mostra alcuni dati interessanti come la potenza generata dal vostro miner oppure da quanto tempo è online o quanti blocchi ha minato. Se schiacciate sul tasto in basso a destra potete spegnere lo schermino, mentre se cliccate sul tasto in alto a sinistra potete cambiare la schermata, perché non è l'unica schermata questa, ma ce ne sono altre 2 o 3 che vi mostrano l'ora, oppure l'altezza del blocco con il costo delle commissioni, oppure il prezzo attuale di Bitcoin. Insomma, un bel giocattolino da tenere sulla vostra scrivania che consuma pochissimo, neanche un watt, e non costa neanche 30 euro, ma vi fa sentire in qualche modo parte del network. Inoltre, se andate sul sito della pool e inserite il vostro indirizzo, potete vedere le statistiche del vostro Netminer, perché comunque sta fornendo a tutti gli effetti potenza di calcolo, anche se in maniera irrisoria. Oppure se avete un vostro nodo e usate Public Pool, potete gestire tutto direttamente dal vostro nodo. Che dire ragazzi, questi sono giochini divertenti che però secondo me sono utili per mettere un pochino le mani in pasta, no? Io spero che questo video vi sia piaciuto e vi chiedo cortesemente di lasciare un bel like e ditemi la vostra nei commenti. Fatemi sapere se anche voi avete già un miner o se usate qualcos'altro, qualche altro giocattolino con il quale vi divertite. Noi ci vediamo venerdì con il glossario Bitcoin, lunedì con la rassegna stampa e mercoledì con un nuovo video. Ciao!